Una Matera all'insegna del ritmo e della determinazione. Partono bene i lucani per chiudere in fretta la pratica a Catanzaro e mettersi al sicuro da antipatiche sorprese. 2 minuti e Fida sul calcio piazzato dalla lunga distanza costringe Di Punzo alla deviazione in angolo. 60 secondi ed è Tagliente ad avere sulla testa l'occasione vincente. La manca però clamorosamente. Il Catanzaro tira un sospiro di sollievo, ringrazia per gli scampati pericoli, rinserra i ranghi, soprattutto quelli difensivi, e accenna ad una timida reazione. Non cresce però nel tempo la manovra degli ospiti, che non riescono ad andare oltre un apprezzabile movimento a centrocampo che contribuisce solo a rendere meno semplice la penetrazione materana, ma non ad incrementare la propria spinta offensiva, tant'è che il portiere lucano Della Torre resta inattivo per lunghissimi periodi della gara. Catanzaro comunque è sempre pronto a tessere la tela dell'interdizione e Matera che riesce a riaffacciarsi nell'area avversaria solo al 26esimo con Tagliente. Respinge Di Punzo che si salva con facilità al 44esimo su un colpo di testa centrale di Lopolito. Nella ripresa partita decisamente più vivace. Subito fa la guerra verso la porta avversaria, poi Catanzaro in 10 per l'espulsione di Brutto, ultimo uomo in difesa, fallo su Falaguerra. Ma i calabresi picchiano duro, 2 volte, prima con Campo all'11esimo, Della Torre in angolo e subito dopo portiere materano nuovamente in evidenza su Pannitteri. La risposta materana è di Genco al 14esimo, portiere battuto e pallone a fil di palo. 23esimo, Lopolito manca l'aggancio a tu per tu con il portiere calabrese che al 27 devia in angolo una grande punizione di Fida. Fa la guerra al 31 e al 36 fa bene, ma solo a metà, come tutto il Matera, mancato clamorosamente in zona gol. Una divisione della posta in palio con un pizzico di amarezza. Per il Catanzaro che si conferma squadra dal pareggio facile, uno 0-0 strappato con i denti, ma come si dice a cavaldonato non si guarda in bocca, calabresi che ringraziano, al Matera invece tocca il compito di fare autocritica. Si sono affrontati a viso aperto e hanno avuto anche le opportunità per passare in vantaggio. Ma io credo spettacolare anche nel primo tempo. Io dopo i primi 5 minuti in cui eravamo un po' in bambola e abbiamo anche rischiato di prendere gol subito su cose assolutamente assurde, poi abbiamo preso in mano la partita e credo che sia stata controllata in maniera eccellente, abbiamo noi imposto i ritmi, abbiamo tenuto il Matera nella sua metà campo. Io voglio questo dalla mia squadra e quindi sono soddisfatto. Vicepresidente Grande, vicepresidente del Matera. Un Matera che oggi non è riuscito a vincere, il pubblico era un po' scontento a fine partita. Ma non è che era un pochettino scontento, siamo un pochettino anche noi scontenti perché abbiamo fallito troppe pallavolo. Però già stiamo pensando alla prossima settimana di organizzarci, di lavorare bene per la trasferta che abbiamo a Benevente sia l'altra trasferta. E noi abbiamo cominciato a produrre palle gol dall'inizio della partita, dopo un minuto mi sembra che avevamo avuto già 2 occasioni per buttarla dentro. Niente, sono quelle partite che nascono male, magari ecco col Teramo facciamo un tiro in porta soltanto, vinciamo la partita. Oggi 10 palle gol non siamo stati in grado di buttarla dentro. Giocatori che forse di davanti sono un po' poco tranquilli, mi riferisco soprattutto a Falaguerra. Ma tranquilli perché? Dovrebbero essere tranquillissimi, non hanno concorrenza, non c'è niente, più tranquilli di così. Un giocatore non ha tranquillità quando non è sicuro di giocare, ma lui sa benissimo che non corre nessun rischio, quindi è chiaro che se il pubblico te lancia qualche fischio poi ci devi stare a quel discorso lì. Abbiamo giocato secondo me una buonissima partita, purtroppo ci è mancato solo il gol, soprattutto per colpa mia. Mi assumo le responsabilità, però penso che quei fischi siano stati immeritati.